In questi giorni esce il mio nuovo saggio economico sulla crisi del sistema Italia e del potenziale default del debito pubblico italiano. Il futuro che attende l'Italia era il mio paese. In molti mi scrivono chiedendomi quelle che possono essere le più probabili ipotesi di evoluzione dello scenario economico e macroeconomico in Italia. I recenti episodi di cronaca finanziaria che hanno portato alla ribalta il potenziale default o crash finanziario della banca belga, la Dexia, con ripercussioni su tutto il sistema bancario europeo, fanno capire che in questo momento l'attenzione soprattutto delle autorità monetarie sovranazionali è incentrato nel preservare la stabilità del sistema bancario e dall'evitare appunto fenomeni di ulteriore contagio. Di certo quello che abbiamo percepito con la complicità anche delle agenzie di rating che hanno emesso l'ennesimo downgrade sul nostro paese è che quanto prima urge una manovra consistente volta a risanamento dei conti pubblici, non per 30-40 miliardi di euro come abbiamo avuto modo di sentire dall'esecutivo in questi ultimi periodi, ma notevolmente più consistente, 40-500 miliardi di euro. E questa è la risposta che si attendono le comunità finanziarie internazionali, le grandi banche d'affari. Che tipo di futuro ci attende allora a breve? Prima battuta, un autunno e un inverno caldissimi, non solo sul piano del gossip politico italiano, ma soprattutto per le tensioni finanziarie che sono ogni giorno sempre più intense e sempre più dirette. Con l'ultimo libro ho voluto dare un quadro su quello che è oggi il sistema Italia, quello che è diventato negli ultimi 10 anni a seguito dell'ingresso del WTO della Cina e poi la trasformazione sia dal punto di vista imprenditoriale del tessuto della piccola e media impresa, come è mutato il panorama bancario. Faccio sempre l'esempio di un ambiente, quello italiano, che ha visto la scomparsa di 3 grandi banche di Stato di interesse nazionale con la sostituzione di 3 grandi gruppi bancari, adesso privati, che si contendono oltre il 60-65% del mercato dei prodotti bancari e parabancari. In aggiunta con le problematiche deficitarie del sistema accademico, quindi la capacità di preparare dell'università italiana e non per ultimo le problematiche strutturali che abbiamo sul settore primario, quindi il settore agroindustriale con tutta la sua filiera che viene messa profondamente in crisi a fronte dei prodotti che iniziano ad arrivare dal di fuori della comunità europea che inquinano la qualità e la consistenza del prodotto tipico italiano. Purtroppo il nostro paese è in declino industriale e subisce le conseguenze dei fenomeni globalizzanti, un paese in via di sottosviluppo che dovrà creare occupazione, parliamo di centinaia di migliaia, in alcuni casi milioni di posti di lavoro che sono venuti meno, sono stati polverizzati al di là della crisi, ma proprio per la trasformazione che ha caratterizzato il nostro paese in questi ultimi anni. La speranza che dovremmo avere noi tutti quanti, 30-35 anni, se vogliamo continuare a rimanere in Italia, è che si assista a un fenomenale cambio di governance politica appoggiato da un movimento di rivolta giovanile al pari di quello degli indignados in Spagna e di quello che stiamo percependo adesso sui mercati anglosassoni con gli Stati Uniti e l'Inghilterra, che porti all'emersione di una nuova terza repubblica, una nuova forza di rappresentanza popolare che riesca a dare spazio alla volontà di cambiamento e di rinnovamento. Solamente così, mettendo il Paese a disposizione delle potenzialità giovanili, riusciremo ancora ad avere un'Italia in grado di competere e di mantenere un ruolo, non dico dominante, ma se non altro di rilievo sul panorama internazionale. Al di fuori di questa possibilità purtroppo ci aspetta un lento e
triste e progressivo fenomeno di impoverimento sia economico che sociale, che poi avrà delle ripercussioni sul vivere di tutti quanti noi. Non per ultimo i nostri risparmi, che saranno toccati in maniera consistente a fronte dell'indebolimento della necessità del sistema bancario di rafforzarsi nel momento in cui cominceranno a peggiorare la qualità del credito che è stato erogato in questi ultimi anni, e a fronte di quali sarà veramente molto difficile poter riuscire a tamponare, a risolvere il quadro dal punto di vista macro. La maggior parte delle richieste via email che mi sono arrivate in queste ultime settimane menzionano il rischio di questa fantomatica o presumibile imposta patrimoniale in Italia, premesso che con un patrimonio di 8 trilioni di euro suddiviso tra asset finanziari e beni immobili, l'Italia è una base imponibile che nessun altro paese al mondo può vantare, e quindi darebbe molto adito alla presunzione che da qui a qualche mese qualche governo, soprattutto imposto dall'alto, quindi un governo tecnico, metta in essere una di queste strategie per il risanamento dei conti pubblici in Italia. La dimensione di questo intervento purtroppo non può essere nota, ma può essere ipotizzata. C'è chi stima un 3, 4, anche 5% cumulato tra patrimonio immobiliare e finanziario, e che oggettivamente darebbe quell'ammontare di risorse finanziarie necessarie per l'abbattimento consistente dello stock di debito pubblico italiano. La mia personale presunzione è che si andranno a colpire soprattutto gli asset finanziari, quindi la gran parte delle giacenze liquide sotto forma di liquidità, dei conti di deposito, libretti vincolati, perché la maggior parte degli italiani, vista la tensione e la turbolenza finanziaria dei mercati, in questo momento è posizionata attraverso questi contenitori. Purtroppo ricordiamoci sempre che la patrimoniale è un'imposta che non è molto democratica, ma andrà a colpire chi sino ad oggi o ha pagato sempre le imposte o chi ha accantonato risorse in maniera equa, corretta e soprattutto nel pieno rispetto della fiscalità diffusa italiana. Il mio personale augurio o pensiero è che qualora venga implementata, venga varata questa imposta che vada a generare un ingente quantitativo di risorse per il Paese, queste risorse verranno utilizzate da un nuovo esecutivo, non da quello attuale, altrimenti sarebbe una battaglia persa all'inizio. Un esecutivo rappresentativo delle istanze e delle motivazioni di rinnovamento che arrivano in questo momento soprattutto da parte delle giovani generazioni di ragazzi italiani, 30-35 anni, che per la stragrande maggioranza vivono con un futuro profondamente incerto, non solo dal punto di vista finanziario ma soprattutto occupazionale. Un grillo